Un saluto, un saluto Adesso Pari fa la campagna pubblicitaria della Torilla Anche Pari si ferma qui E lui Pari? Ah, si, una cosa? Eh, non è un padre, non è un padre Una cosa la faccia? Una cosa la faccia? Bravo, per amagisimo Ti devi capire il problema di amagisimo Un video, dico O è così, un po' Ocella uno di noi Uno di noi Ocella uno di noi Non battere le mani e non c'è là! E non c'è là! E non c'è là! Non battere le mani e non c'è là! Come si lascia? Ma riconosci? Ma riconosci? Oh, facciamo la piscina! Non è un po' anglico è piscina! Non è un po' anglico è piscina! Ma non c'è un po' anglico! Ma che è schifo! È schifo! M volverlo! Eh non ci puoi fare! Oh io! Oh io! Chiacchia daulla o newbie! E dico no! Che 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 no! Ehi, Valerio, Valerio, con quella mano appena pisciato. Ehi, mi hanno bagnato, ma è acqua, è acqua. Ciro, dove è la tua bozzetta? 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 Ciro.